Di ragazza, simbolo della lotta al bullismo e al bodicemi. A Sanremo 2024, Big Mama! Voglio dedicare questo pezzo a mia mamma e a mio padre. Non puoi sparire se ti perdi, segui me. Quel vuoto non ti calma, è il buio che ti mangia. C'è la gara! Non ti fa dormire.